Ciao a tutti ragazzi e benvenuti sul mio canale. Prima di tutto voglio farvi tanti auguri di buon Natale, spero lo stiate passando bene. Oggi sono qui per recensire questo Tribit Storebox Flow, ovvero uno degli ultimi altoparlanti rilasciato da Tribit. Adesso andiamo a vedere quello che troviamo nella confezione. Confezione di questo Tribit Storebox Flow, molto semplice, in cartone rigido. Con ovviamente il nostro speaker. Qua abbiamo un manuale e qui un cavo per la ricarica di tipo USB-C USB-C. Vi faccio vedere questo Tribit Storebox Flow, eccolo qua, guardate che bello che è, il look è veramente premium, anche le finiture, è fatto veramente bene. Come potete vedere nella parte anteriore abbiamo una grata metallica che va a ricoprire tutto il nostro altoparlante, va a proteggerlo. Sotto la scocca abbiamo un altoparlante a gamma completa e un radiatore passivo nella parte anteriore, mentre nella parte posteriore abbiamo l'altro radiatore passivo. La cassa è progettata in una specie di plastica rivestita completamente in un materiale gommato, molto bella da sentire anche al tatto. Come potete vedere qua sul lato abbiamo un laccetto integrato che è possibile anche rimuovere, veramente bello, fatto molto bene, con la parte finale in metallo che vi faccio vedere, possiamo anche andare a regolarlo, andare a allargarlo e a stringerlo. Parte superiore, come potete vedere, abbiamo i comandi, accensione Bluetooth meno, play pausa più, equalizzazione, questo per cambiare l'equalizzatore, e qua abbiamo il tasto per il TVS. I tasti sembrano quasi disegnati, sono veramente proprio appena rialzati, non si sentono neanche quasi, sembrano proprio disegnati. Se andiamo a premerli sono veramente precisi e è anche molto bello il feeling con questi tasti. Qua sul lato abbiamo la porta di ricarica di tipo USB-C. Parte posteriore abbiamo 4 gommini veramente belli, veramente stabili per appoggiarla, quindi per un ascolto diciamo a 360 gradi potremo andare ad appoggiarla così per diffondere meglio il suono di questa Tribit, oppure sono presenti anche 2 piedini per l'ascolto in maniera direzionale, quindi potremo andare ad appoggiarla anche così per un ascolto direzionale. Devo dirvi la verità che questa Tribit non si muove minimamente, possiamo andare anche a metterla al 100% del volume, non si muoverà assolutamente di un millimetro, né se posizionata così, né se posizionata in questa maniera. Come dimensioni abbiamo una larghezza di circa 21 cm, un'altezza di circa 9 cm e una profondità di soli 5 cm. Come potete vedere è molto compatta come profondità. Sotto la scocca di questo flow abbiamo anche un microfono per le chiamate o per richiamare l'assistente, che devo dire la verità che funziona abbastanza bene, mi sono trovato bene durante le chiamate. Qua sulla parte anteriore, come potete vedere, abbiamo la scritta di Tribit, molto minimale. Al di sotto invece troviamo il logo. Altra cosa, qua abbiamo dei LED per i pulsanti, accensione, Bluetooth, equalizzazione e TVS, dopo ve li faccio vedere. Il peso di questa Tribit, seppur sia molto compatta, è abbastanza importante, siamo intorno ai 660 grammi di peso, quindi oltre mezzo chilo. Questo può significare solo che la nostra Tribit integra materiali e componentistica di buona qualità. Come vi ho già detto prima, i materiali, l'aspetto di questa Tribit è molto premium, può sembrare una cassa che costa il doppio se non il triplo rispetto al suo costo originale, però se guardiamo con più attenzione questa Tribit Storebox Flow ci accorgeremo fin da subito che l'assemblaggio non è quello di certo di un prodotto premium. Ad esempio, guardate solo questa parte, come è precisa qua, la grata scende completamente, si va a incastrare completamente qua, mentre se andiamo sull'altro lato, come potete vedere, esce un po', non è precisissimo l'assemblaggio, va ad uscire proprio. Vi faccio rivedere da questa.
Qua è proprio a livello, perfetta, mentre da questa va a fuoriuscire. Poi altra cosa particolare, ho visto che ci sono dei piccoli segni qua, come potete vedere, e sembra esserci della colla che avanza fuori. Qua si vede la differenza da un prodotto più economico ad uno premium. Comunque, a parte questi piccoli particolari, a me è piaciuta davvero molto l'aspetto di questa Tribit. Parlandovi del suono di questo Tribit Stormbox Flow, devo dirvi che non è niente male nella fascia di prezzo in cui si colloca, ovvero tra i 55, 60 e gli 80 euro. Per le dimensioni compatte e soprattutto la poca profondità di questo Tribit Stormbox Flow, mi hanno stupito veramente la profondità e la corposità dei bassi, ma anche la potenza. Le medie frequenze qua sono un po' più avanti nella scena musicale. L'ho trovata un pochino confusa nei medi questa Tribit Stormbox Flow. Le alte frequenze le trovate piacevoli e abbastanza bilanciate con tutto il resto. Forse in certi frangenti questa flow suona un po' chiusa, ma comunque tutto è risolvibile attraverso l'equalizzatore personalizzabile. Io ho trovato un ottimo compromesso nell'ascolto di più generi musicali, andando ad alzare un pochino i bassi, non di molto, i bassi più profondi e anche un pochino i bassi nella zona superiore, mentre sono andato a calare un pochino i medi nella zona dei 300 Hz, il suono appare meno confuso, e sono andato a migliorare anche le alte frequenze. Mi è piaciuto che si possa ascoltare bene anche a bassi volumi. Il basso risulta bello profondo e corposo a volumi relativamente bassi. Tra il 30 e il 50% forse è il range migliore per goderselo. Già dal 50% si sente che il basso cala un pochino la sua profondità, seppur rimanga ancora bello corposo. Anche ad alti volumi mi ha stupito questo Tribit. Ovviamente non avrà la profondità dei bassi come a livelli più bassi di ascolto. Forse l'equalizzazione più adatta da utilizzare, scegliendo tra i preset, è X-Bass Off. Probabilmente questa è l'equalizzazione più adatta, diciamo, per uno scenario più ampio di generi musicali e nell'ascolto ad elevati livelli di uscita, comunque a volumi vicini al massimo o al massimo volume, a meno che non andiamo a crearci un'equalizzazione personalizzata. Per quanto riguarda il livello di uscita e il livello del volume di questa Tribit, devo dirvi che fino al 50% è relativamente basso l'incremento, poi dopo il 50% comincia a incrementarsi molto di più il volume. Se invece andiamo a creare un equalizzatore personalizzato, vi consiglio ad alti livelli di uscita di non andare ad enfatizzare troppo i bassi, ma di enfatizzarli poco per avere un basso più naturale. Una cosa che non mi è piaciuta di questo Tribit sui bassi è che ad alti volumi di uscita, nelle canzoni dove ci sono bassi potenti, si va ad avvertire un livellamento, proprio un abbassamento di volume improvviso quando ci sono magari bassi molto potenti, molto forti. Questo non lo fa sempre, dipende molto dal genere che andiamo ad ascoltare e dalle canzoni proprio. Al contrario, le distorsioni sono molto basse, se non quasi inesistenti. Le ho sentite veramente solo su pochi brani. Adesso andiamo a vedere velocemente il manuale e poi passiamo alla scheda tecnica di questa Tribit Stormbox Flow. Allora, ecco qua il manuale, vi faccio vedere velocemente. Come potete vedere, il Bluetooth è di tipo 5.3 e abbiamo il codec predefinito AC con audio HD, ma possiamo anche scegliere se impostarlo in SBC. La portata dichiarata da Tribit è di 40 metri. Io devo dirvi la verità che sono arrivato fino a 80 metri con un segnale stabile, impressionante la portata di questa Tribit Stormbox Flow. Oltre gli 80 metri cominciava a saltellare e perdere il segnale. Parlando della latenza di questa Tribit, inizialmente devo dirvi che c'era un marcato ritardo, ma dopo l'ultimo aggiornamento sembra essere migliorata, ma ancora però non c'è la sincronizzazione labiale. Testando questa Tribit, guardando video su YouTube. Potenza di uscita dichiarata da Tribit di 25 watt, con altoparlante a gamma completa più doppio radiatore passivo e suono mono. Risposta in frequenza di 50 Hz, 20 kHz. Lato batteria, abbiamo una batteria a 3,65 V da 4800 mAh,
a 17,52 Wh, autonomia dichiarata da Tribit di 30 ore al 60% del volume con la funzionalità X-Bass o Extra Bass Off. Io ho eseguito più test su questa Tribit Stormos Flow e vi dirò che testandola a un volume del 50% sono arrivato a riprodurre musica per 22 ore e 32 minuti con la funzionalità Extra Bass attiva. Testandola invece a un volume del 70%, sempre con la funzionalità Extra Bass attiva, sono arrivato a riprodurre musica per 10 ore e 20 minuti. Testandola invece con un volume dell'80%, sono arrivato a riprodurre musica per 8 ore e testandola al 100% del volume, sono arrivato a riprodurre musica per un tempo di 5 ore e 20 minuti. Tempo di carica da completamente scarica dichiarato da Tribit è di 4 ore all'incirca. Io ho provato ricaricandola con un caricatore smart da completamente scarica e ha impiegato 3 ore e 35 minuti. Questa Tribit integra anche la funzione di power bank, quindi potremo andare a caricare il nostro telefono. Grado di protezione è IP67, ciò significa che è completamente protetta dalla polvere e in più è protetta da immersione temporanea fino a 1 metro di profondità per un massimo di 30 minuti. Andiamo ad accendere la Tribit Stormos Flow e si è già collegata. Guardate i LED che carini che sono, molto semplici, non troppo forte come luce, la luce giusta. Vi faccio vedere l'applicazione di Tribit. Qua c'è la nostra Tribit Stormos Flow con l'autonomia, lo stato della batteria. Qui possiamo regolare il volume se non vogliamo andare a regolarlo dai tasti del telefono, play e funzioni di cambio traccia avanti e indietro. Qua abbiamo gli equalizzatori. Allora adesso vi faccio sentire, metto su una canzone come test e vi faccio sentire i vari equalizzatori. Allora questo è l'equalizzazione standard, mettiamo Extra Bass, il volume intorno al 30-40%. Qua c'è audiobook, che vabbè questo è un po' inutile per la musica. Classica. Rock. Jazz. E torniamo con quella standard. Qua abbiamo equalizzatori personalizzati. Questi sono 2 equalizzatori che ho creato io. Vi faccio vedere, metto un attimo in pausa la canzone. Vi faccio vedere qua l'equalizzatore che possiamo andare a creare. Mettiamo un nome a caso. Allora, come potete vedere, abbiamo varie bande per andare a personalizzare il suono, varie bande di frequenza, da -8 a +8 decibel, quindi 80 Hz, 150, 300, 600, 1,2 kHz, 2,5 kHz, 5, 9 e 13 kHz. Quindi possiamo andare a personalizzare il suono molto bene. Per andare a cancellare l'equalizzatore basta fare così. Ecco qua. E andiamo a cancellarlo. Allora, qua abbiamo le impostazioni, vi faccio vedere quello che c'è. Allora, qua ci dà il firmware corrente, che è l'ultimo firmware aggiornato, e anzi vi consiglio di aggiornare subito il firmware nel caso non fosse l'ultimo. Dopodiché qua abbiamo il nome del nostro dispositivo e qua c'è l'autospegnimento. Vi faccio vedere, qua ci dà anche delle indicazioni.
Ecco, allora praticamente dopo 15 minuti avviene l'autospegnimento, nel caso in cui non ci fosse musica riprodotta o nessuna operazione, quando siamo connessi con la cassa al Bluetooth, mentre nel caso la cassa non venga connessa al Bluetooth si spegne subito dopo pochi minuti, dopo 5 minuti, e anche nel caso della batteria molto scarica. Possiamo anche regolare l'autospegnimento, come potete vedere se qua andate ad attivare questa opzione qua, possiamo andare a regolare l'autospegnimento a nostro piacimento. Qui vi faccio vedere, abbiamo anche la possibilità di attivare o disattivare i suoni, quindi questo è molto utile, questa funzionalità. Dopo quest'ultimo aggiornamento è uscita questa funzionalità qua. Come potete vedere possiamo andare ad attivare o disattivare il beep di quando la cassa si accende o si spegne, il Bluetooth, batteria scarica, massimo volume e il beep del TVS per ultimo. Qua invece con quest'ultimo aggiornamento abbiamo una funzionalità molto interessante e voglio farvi vedere il tastino dell'equalizzazione. Come potete vedere adesso l'equalizzazione è quella predefinita, ovvero Extra Bass Off, e quindi non c'è niente, non c'è nessuna luce, non c'è illuminazione. Quando andiamo a premere una volta questo tastino andiamo nella seconda modalità di equalizzazione, che è Extra Bass On, quindi la modalità Extra Bass, e il tastino si illumina di bianco. Se andiamo a ripremerlo si illuminerà di blu e entriamo nella modalità di equalizzazione Audiobook. Quindi queste sono le 3 equalizzazioni predefinite del Tribit nel tastino. E adesso torniamo a quella standard. Praticamente con l'ultimo aggiornamento abbiamo la possibilità, molto interessante questa possibilità, di poter inserire a nostro piacimento le equalizzazioni. Possiamo inserire i preset, ad esempio, che ne so, possiamo inserire, se ci piace il preset rock, possiamo inserire il preset rock su Light Off. Come potete vedere adesso Light Off ci mostra Extra Bass Off. Possiamo fare Classical, che ne so, e applicare, e quindi diventerà Classical il nostro predefinito. Quindi adesso rimettiamo X-Bass Off. Se noi ad esempio possiamo anche andare ad applicare, possiamo anche inserire gli equalizzatori personalizzabili, quindi possiamo inserire 3 equalizzatori personalizzabili e inserirli qua, e dopo andare direttamente a premere il tastino e scorrere tra uno e l'altro senza la necessità di aprire l'applicazione. Questa è veramente una cosa molto utile secondo me. Adesso vi faccio vedere un'ultima cosa. Qua possiamo andare a spegnere la cassa direttamente dal telefono. Qua c'è la funzionalità per aggiornare il firmware, che ovviamente adesso non c'è, cioè questo è l'ultimo aggiornamento, quindi non ci sono altri aggiornamenti da fare. Possibilità di resettarla, reset di fabbrica, e qua possibilità di andare a cancellare il nostro dispositivo associato. Vi faccio sentire un'ultima traccia e vi faccio un giro tra gli equalizzatori. Adesso siamo nella modalità predefinita. Alziamo un pochettino il volume. Extra Bass.
un'ultima cosa volevo dirvi, che questo 3-bit Stormbox Flow normalmente non distorce, però in certi casi ho avvertito quelle distorsioni che si potevano avvertire anche ad esempio sul 3-bit Hexa Omega o sul 3-bit Stormbox Micro, dove ad esempio c'erano molti bassi, quindi una distorsione che andava un po' a rovinare il suono. Si poteva percepire magari a volumi bassi, dove il basso era più pronunciato, la profondità del basso. Io sono andato a confrontare questa 3-bit Stormbox Flow con una JBL Flip 6. Da questo confronto, andando ad ascoltare questi due altoparlanti a bassi livelli di ascolto, la 3-bit Stormbox Flow ha bassi più profondi, mentre la Flip 6 ha un basso molto più secco, però ha un suono più dinamico, ad esempio almeno dal 20 al 50%, se non anche oltre. Questa JBL Flip 6 suona sempre più rumorosa rispetto alla 3-bit Stormbox Flow. Si sentirà proprio una dinamica maggiore sia nei bassi che negli alti, e c'è anche una distinzione migliore tra le frequenze. Alzando il volume la Flip 6 suona più dinamica, con toni più potenti, meno profonda, ma con bassi e alti più impattanti. La qualità del suono l'ho trovata migliore su questo Flip 6, che grazie appunto ai due driver separati, ovvero driver dedicato per basse e medie frequenze e driver dedicato per alte frequenze, c'è una distinzione di suoni migliori e anche una definizione migliore rispetto a questa 3-bit che ha solo un driver a gamma completa. Comunque ad alti volumi o anche al massimo volume, se andiamo a modificare l'equalizzazione su 3-bit, possiamo ottenere bassi più corposi e più profondi rispetto alla Flip 6. Al massimo volume dipende molto dal genere ascoltato, ma a seconda dell'equalizzazione utilizzata la 3-bit tenderà a essere più rumorosa. Ho fatto anche il confronto tra la 3-bit Stormbox Flow e questa 3-bit Hexa Omega. Allora, se andiamo a parlare dell'ascolto a bassi volumi, devo dirvi che questa 3-bit Stormbox Flow suona meglio per quanto riguarda i bassi della 3-bit Hexa Omega, ha bassi più profondi e più corposi, è impressionante veramente. Invece la 3-bit Hexa Omega suona più sottile a bassi volumi, però ha medie e alte frequenze migliori e anche un pochino più rumorosa. Al 50% del volume il suono complessivo di questa 3-bit Hexa Omega è migliore rispetto alla 3-bit Stormbox Flow, anche il basso è più profondo, più impattante. Se andiamo a testare invece queste due 3-bit ad alti livelli di uscita, andiamo anche al 100% del volume. Ovviamente la 3-bit Flow non può competere con la 3-bit Hexa Omega. I bassi su questa 3-bit Hexa Omega al 100% del volume sono veramente di un'altra categoria, però devo dire la verità che questa 3-bit Stormbox Flow è veramente sorprendente per la profondità e la corposità che ancora riesce a dimostrare a quel livello di uscita. Inoltre nelle medie e nelle alte frequenze questa 3-bit Flow sarà più rumorosa della 3-bit Hexa Omega al 100% del volume. Parlando dei bassi, anche qua al 100% del volume questa 3-bit Hexa Omega può andare un pochino in distorsione, soprattutto nella modalità extra bass e soprattutto utilizzando canzoni con bassi molto profondi e potenti, mentre su questa 3-bit Flow non ci sarà la distorsione, però ci possono essere, come vi dicevo prima, degli abbassamenti di volume sui bassi. Everything you want that you can have. Number one regret, no takebacks. Holding your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish or critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up the flame. Don't say I didn't. And it's my regret, that's just karma. Better take that. Call it payback. Don't say I didn't warn ya. Stay mad, I know you wanna. This might hurt, but that's just. That's just karma. Don't play the part, play the victim. Throw a pity party with your demons. Blaming everybody and you're screaming, screaming. But I'm the one bleeding. You're the one that's selfish and critical, you could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say
karma. Better take that. Call it payback. Don't say I didn't warn ya. Stay mad, I know you wanna. This might hurt, but it's karma. That's just talking to me with your eyes. I get a hint of the perfume that I like. Wear it like a disguise. I come around with the perfect alibi. Midnight, pouring my heart out like it's water. Tick-tock, you know this night ain't getting younger. Feels like chasing a star up and down in the sky. Like curfew after 9. Yeah, you're tearing it up with your style. You got me living a brand new kind of life. Midnight, pouring my heart out like it's water. Tick-tock, you know this night ain't getting younger. Feels like chasing a star up and down in the sky. I can't get enough of sweet, sweet love. Like we're just a couple bees, please. I'm glued to you, honey, like leave me. And I'll be sticking to you, honey. I'm glued to you, honey. I don't mind.
getting around. Kinda like making it up as we go. And ever since the second grade when caught my eye, I know you were different in all the ways I like. I won't hide that I'm right, even when we got it wrong. Why you keep playing without saying it? Listen to the little light, the coming ground is shaking in your eyes. Leave me, let's jump in the deep end. We'll jump in the deep end. Yeah. I said, hey, we don't need to leave all the differences aside. You and I feel right. I said, hey, we don't need to leave all the differences aside. 'Cause that's what makes it right. I'm nothing like you, and you're nothing like me. We don't agree, and that's what makes it. I'm nothing like you, and you're nothing like me. Opposite sides, and that's what makes it right. Oh, every time that you think it's gone too far, a long way, and I know that it's only just begun. 'Cause if you think that loving someone else could ease your mind, let me just remind you, dear, of all the years we climbed, and I don't mind. I'll be alright, even when we get along. And I said, hey, we don't need to leave all the differences aside. You and I feel right. I said, maybe we don't need to leave. Never stop, don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, then I do it till I get what I want. This out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. We ain't out here moving rocks, we out here moving borders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'll ever stop it. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always yeah. working with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I'm building this dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society, so I let them speak quietly while my actions speak quietly. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? Feel like we all just hate on everything, is killing me. Thoughts filled quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the to go better. Never stop, don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'll ever stop it. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
lanes, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. Like rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks. Feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight. Never stopped, never changed. All the squad here to play. Something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, tired eyes need a cup of blend. That's right, in the AM that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, move fast and climb. A new class to find, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while surface of the fine. My feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm bitchy, but I know how to lie. Feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright. Cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. So I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. I'ma give it everything. Give it everything I got. So many days have passed. I wait around for things to change, but change has not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living existing when you can't see your God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. Think
gonna find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything. So I'ma give it everything. I'ma give it everything. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make an impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life in these times? It's like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. This life could be special if they're the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. Damn, I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity that I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Ed eccoci arrivati alla fine del video. Che dirvi di più di questa Tribi Stormos Flow? Sicuramente io ve la consiglio, soprattutto quando è in offerta, ma anche a prezzo pieno. Secondo me non ha molti concorrenti in questa fascia di prezzo, soprattutto se andiamo a vedere il lato della batteria, che è veramente una batteria pazzesca. Unici aspetti negativi secondo me la mancanza dell'aux. Altro aspetto negativo, la funzionalità powerbank, che secondo me è una cosa proprio
diciamo limitata alle emergenze, visto che al 50% interrompe completamente la carica, e ho provato anche a utilizzarla da spenta. Sotto il 50% non caricherà più i nostri dispositivi. Altro aspetto negativo secondo me è che si percepisce molto la monofonia da questa cassa, si percepisce veramente molto il suono che viene da un'unica direzione. Il look di questa Tribit è il look di una cassa che costa molti più soldi, anche se ovviamente se andiamo a vederla più nel dettaglio qualche sbavatura, qualcosa fuori posto c'è, e questo ovviamente perché abbiamo sempre un prodotto economico. Mi è piaciuto veramente tanto i materiali gommati utilizzati per questa Tribit, il rivestimento, questa grata elegante in metallo che va a proteggerla, il laccetto che si può regolare a nostro piacimento, removibile. Io posso solo dirvi ancora che ve la consiglio. Vi auguro ancora buone feste, buon Natale e anche buon anno, e noi ci vediamo al prossimo video. Un saluto a tutti.